Il Sistema Solare Un brindisi alla sincerità Alla sincerità Alla sincerità Amo mio marito Però il primo amore è un'altra cosa Per me Giulia è quello che nelle canzoni si dice amore Io sapevo tutto di te quando ci siamo messi insieme Non volevo sposare un toro Volevo un amico e tu lo sei Si ama una sola volta agli altri e si vuole bene Ma perché la nostra storia è così? Perché cerchiamo l'intensità C'è questo pietrone sulla testa qua Ci fa parlare Avrei voluto vedere più mondo Invece di finire tutti incazzati Pensiamo di avere un tempo infinito A un certo punto di colpo Ci accorgiamo che non ce n'è più di tempo Comunque se casca sto sasso risolve tutto Dai No? Certo Soprattutto se lo chiami sasso Adesso La mia storia è stata la constata Di fare Grazie a tutti.